Pace, shalom a tutti. Oggi sono a casa, quest'ora che sono libera. E sto iniziando la lettura di Vangelo di Luca, che è meraviglioso, e questo io farò da casa, con l'aiuto di Dio. Non possiamo stare lontano del Vangelo di Gesù, non possiamo stare lontano degli scritti degli apostoli, perché qui è la nostra sicurezza di vera dottrina. Amen, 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 gloria a Dio. Vieni con noi, Gesù ti aiuta a capire. Santo Spirito di Dio sia con noi. E così dice, comincia così, Luca 1, la prima parte. Poiché molti hanno posto mano a stendere un racconto degli avvenimenti successi tra di noi, come ce li hanno trasmessi coloro che ne furono testimoni fin da principio e divennero ministri della parola di Dio, Vangelo di Gesù Cristo. Amen. Così ho deciso anche io di fare ricerche accurate su ogni circostanza fin dagli inizi e di scriverne per te un resoconto ordinato, illustre Teofilo. Teofilo dicono che dal greco è figlio di Dio, ma chi è Teofilo? Forse qualcuno che non si poteva dire il nome per conta della persecuzione che aveva grande sugli apostoli. Questo è Luca. Luca non era apostolo, ma era un credente in Gesù Cristo. Amen. Perché ti possa rendere conto della solidità degli insegnamenti che hai ricevuto. Al tempo di Erode, re della Giudea, c'era un sacerdote chiamato Zaccaria. Questo era Erode, è quello dell'epoca che Gesù è nato. È il primo che racconta questa storia cristiana di quell'epoca, perché c'era anche altri. Questo è il primo, questo è il più malvagio. E così sta scritto. Al tempo di Erode, re della Giudea, c'era un sacerdote chiamato Zaccaria, della classe di Abia, e aveva
in moglie una discendente di Aarone chiamata Elisabetta. Perché? Perché la casa di Aarone era della tribù di Levi, la stessa tribù che era Mosè. E quelle della tribù di Levi, ma anche casa di Aarone, anche Mosè, anche Mosè era fratello di Aarone. Ecco. Mosè era fratello di Aarone, però Aarone, che è fratello di Mosè, fu chiamato per iniziare il sacerdozio. Che cos'è sacerdote? Fino ad oggi c'è sacerdote. Alcuni dicono no, perché non capiscono cosa veramente fa un sacerdote. Sacerdote è quello che porta il peccato del popolo davanti a Dio, chiedendo perdono. Amen? Il sacerdote è chiamato appena a servire a Dio. Il sacerdote doveva avere una vita pura, una vita di onestità, di purezza sessuale. Un sacerdote doveva sposare appena una ragazza vergine. Non poteva sposare neanche vedova. Andiamo avanti. Aarone ha cominciato con Aarone, il sacerdozio, chiamata quella Zaccaria, che era un sacerdote, e la sua moglie si chiamava Elisabetta, che è anche della casa di Aarone. Amen. E poi qui possiamo pensare, non è tutto che sta scritto nella Bibbia. La Bibbia ci sono un pochettino scritto, ma anche Dio ti dà la intelligenza di studiare e capire. Gloria a Dio per questo. Guarda che Maria, mamma di Gesù, la moglie più importante della Bibbia è Maria, la mamma di Gesù. Gloria a Dio per la vita di Maria. Amen. La persona più importante che è nata in questo mondo è Gesù Cristo e è nata di Maria. E così Maria è la moglie più importante della Bibbia. Andiamo avanti. Onore a chi merita onore. E questo la Bibbia dice. Non abbia paura di dare onore a Maria. Non abbia paura. Andiamo. E Maria era anche una parenta, non lo so se è una cugina di Elisabetta. Allora, crediamo che Maria, mamma di Gesù Cristo, era di parte di padre, tribù di Giuda, di parte di casa di Davide, e di parte di mamma. Racconta la storia che la mamma di Maria si chiamava Anna, ma lei era troppo vecchia, ha condannato Maria. Maria è creata nel Tempio di Gerusalemme.
E quelli che dicono che non credi niente, ok, va bene, non ha bisogno di credere. Ma io ti raccomando che studi un po' di storia, ok? Leggiamo la Bibbia e c'è quelle informazioni che abbiamo della storia. Amen. Dio sia benedetto. E così si dice che Elisabetta e Zaccaria erano giusti davanti a Dio. Dio non ha chiamato una persona che era lì nel peccato per fare l'opera. Quelli che sta nel peccato deve venire a vedersi cambiare la vita, poi fa l'opera di Dio. Dio ha chiamato degli uomini giusti per iniziare la storia di Gesù Cristo. Uomini giusti davanti a Dio. Qui era Elisabetta e Zaccaria, che è mamma di Giovanni Battista. Ma anche Giuseppe e Maria era persona giusta davanti a Dio. Non era qualcuno, come ci dicono. Le persone che stanno in peccato dicono è qualcuno è te. Ma Dio ha chiamato il giusto. Amen? Andiamo. Erano giusti davanti a Dio, osservavano irrepreensibili tutte le leggi e le prescrizioni del Signore. Loro erano giusti, osservavano tutte le leggi, la Torah. Erano persone sante, perché sante sono quelli che sono separati per Dio. Erano delle persone sante, giusti. Osservava la legge di Dio e anche faceva del sacrificio di animali per i peccati. Allora non è qualcuno. Se tu pensi che loro era qualcuno, Zaccaria, Elisabetta, Maria, mamma di Gesù, la mamma di Maria, il padre di Maria, e Giuseppe, la famiglia di Giuseppe. Se tu pensi che era qualcuno, tu non capisci niente cosa sta scritto nella Bibbia. Andiamo. Grazie, Signore. E dicono che erano persone giuste davanti a Dio, osservavano irrepreensibili tutte le leggi e le prescrizioni del Signore e avevano anche il sacrificio per i peccati. Non si può dire che era come noi eravamo gentili nel peccato. Andiamo a leggere. Ma non avevano figli. Qui si parla di Elisabetta Zaccaria, la mamma di Giovanni Battista. Ma non aveva figli perché Elisabetta era sterile e tutti e due erano avanti negli anni, ossia anziani. Loro erano anziani. Racconta anche la storia che anche la mamma di Maria era anziana. E poi ha consacrato a Maria a creare nei Tempio di Gerusalemme fino a 12 anni. Dopo 12 anni non poteva più rimanere lì. Ma qui ancora parliamo di Zaccaria e Elisabetta. Mentre Zaccaria officiava davanti al Signore nel turno della sua classe, secondo l'usanza di servizio sacerdotale, gli toccò in sorte di entrare
nel tempio per fare l'offerta dell'incenso, incenso profumato. Tinha anche l'offerta dell'incenso profumato. Era meraviglioso viver una vita, fino hoje è meraviglioso viver una vita solo per Dio, per Gesù. Amen, amen, amen. Quell'epoca non c'era ancora Gesù e loro vivevano solo per Dio Padre, con fidelità, con umiltà. Amen. Com honestidade, com santità, com giustizia. Tutta l'assemblea del popolo pregava fuori nell'ora dell'incenso, mentre sacerdote Zaccaria era lì dentro offrire l'incenso profumato. Quelle persone che erano fuori pregavano a Dio. Amen? Allora lhe apparve un angelo del Signore, rito alla destra dell'altare, dell'incenso. Amen? Appare un angelo. È normalissimo c'è angelo nella Bibbia, da Gênesis Apocalisse, piena di angelo. Ma perché non ci vediamo angeli in questi giorni? Perché? Forse per conta della incredulità. Perché le persone si scandalizzano se tu dici a qualcuno che ha visto un angelo, quella persona si scandalizza. I credenti, parlo di credenti. Andiamo avanti. Allora lhe apparve un angelo del Signore rito alla destra dell'altare dell'incenso. Quando lo vide, Zaccaria si turbò e fu preso da timore. Ma l'angelo gli disse: non temere, Zaccaria. La tua preghiera è stata esaurita e tua moglie Elisabetta ti darà un figlio che chiamerai Giovanni. Avrai gioia e esultanza e molti si allegreranno della sua nascita. Poiché ele sarà grande davanti al Signore, non berrà vino né bevande inebriate, sarà pieno dello Spirito Santo, fino dal seno di sua madre. Amém, glória a Dio. O Espírito Santo já era soggiovando dentro della madre di Elisabetta. Amen. Dal seno della sua madre, Giovanni già era pieno dello Spirito Santo. Andiamo. Alleluia. Pensaci avere un figlio che genera con lo Spirito Santo insieme. E ricondurrà molti figli di Israele al Signore, loro Dio. Li camminerà innanzi con lo Spirito e la forza di Elia per ricondurre il cuore dei padri verso i figli e i ribelli alla saggezza dei giusti e preparare al Signore un popolo ben disposto. È per questo che Giovanni Battista è venuto e scelto
Dio ha fatto un miracolo. E poi Zaccaria non ha creduto perché era vecchio. Quando ha parlato con Sara, Sara non ha creduto, non è creduta e ridere. Ora è Zaccaria che non ha creduto. Ma cosa è successo con Zaccaria? Pensaci. Lì camminerà innanzi con lo spirito e la forza di Elia per ricondurre il cuore dei padri verso i figli e i ribelli alla saggezza dei giusti e preparare al Signore un popolo ben disposto. Zaccaria disse all'angelo: come posso conoscere questo? Io sono vecchio e mia moglie è avanzata negli anni. Non aveva più la possibilità, non aveva più le regole delle donne. E semplicemente Zaccaria non ha creduto. Ma cosa è successo? Pensa se ogni persona che non crede in Dio rimane muta. Lì era Angelo Gabriele. L'angelo Gabriele rappresenta Gesù Cristo, rappresenta il Padre Celeste. E è venuto a portare un messaggio, perché Angelo Gabriele è un angelo che porta la mensagem da Dio eterno. E è venuto a portare quel messaggio a Zaccaria. Ma Zaccaria non ha creduto. Sai cosa è successo? L'angelo gli rispose: io sono Gabriele che sto al cospetto di Dio e sono stato mandato a parlarti e a apontarti questo lieto annuncio. E ecco, sarai muto. Non hanno creduto nell'angelo del Signore. Allora sarà creduto. Gabriele aveva il potere di lasciare Zaccaria muto. Gabriele non ha neanche bisogno di inginocchiare, stare in ginocchio e fare uma preghiera. Dio, cosa faccio con Zaccaria? No. Gabriele aveva il potere dato da Dio che poteva anche lasciare Zaccaria muto. E così ha fatto. E ecco sarai muto e non potrai parlare fino al giorno in cui queste cose avverranno, perché non hai creduto alle mie parole, le quali si adempiranno a loro tempo. Amen, amen. Prima che possiamo ricevere la visita di un angelo del Signore. Ma quando viene questo angelo che possiamo credere per non stare muto. Amen, amen, amen. Glória a Dio. Finiamo qui, lei a casa, Vangelo Luca. É maravilhoso, comincia com a história de Giovanni Battista. E eu veramente amo o Evangelho de Jesus. E eu não perco que se disse, não perco tempo, voglio dire, não perco tempo a leggere livro. Eu já leio tanto livro, já ho comprato tanto livro e neanche leggo,
ma quando è la Bibbia, questa è meravigliosa. Questa volontà di mangiare la Bibbia. E gloria a Dio, perché anche io sono venuta a servire Gesù meglio. Io conoscevo Gesù fino a 15 anni nella Chiesa Cattolica. Ma poi io sono andata a leggere il Vangelo quando ho trovato una Bibbia. E quando sono andata a leggere il Vangelo, mi sono innamorata fino oggi, da 47 anni fa. Amen, Gesù, grazie sia con me sempre. Mi aiuta a leggere sempre il tuo Vangelo, che io amo. Alleluia. E così finiamo qui la prima parte, molto grande questo capitolo, ma prendi la Bibbia, leggi il primo capitolo di Luca, Vangelo, che racconta lì quelli che l'angelo Gabriele ha trovato Zaccaria, quando Zaccaria faceva il sacrificio di profumo, di incenso profumato a Dio. Quello ha rallegato a Dio. Cosa tu sta facendo a Dio? Ci sono molte persone che vogliono da Dio. Io voglio che Dio dà questo, dà quello, ma Dio non mi dà. Io voglio. È così. Sta sempre chiedendo. Tutte le persone che trovano, prega per me, io ho bisogno di quello, Ma cosa tu sta dando a Dio? Cosa tu offri a Dio? Zaccaria stava oferecendo incenso profumato quando è arrivato l'angelo con la notizia che in quella famiglia nasceva un bambino. Tra poco, forse 9 mesi, c'era un bambino tra una famiglia che era vecchio, ma Dio fa dei miracoli. Amen? È un miracolo simile a quelli di Abramo. Anche Anna, quella Anna che è mamma di Samuele, ma anche c'è la storia, anche che Maria, mamma di Gesù, anche è nata di persone vecchie. E anche uomini che Maria è sposata, anche aveva una età grande. Vedi che lui è morto molto prima di Gesù iniziare i ministeri. Amen? Vediamo parlare di Giuseppe quando Gesù aveva 12 anni, poi non si vede più. Amen? Dobbiamo leggere la Bibbia e fare attenzione, perché ci sono molte persone che non studiano bene la Bibbia e fanno interpretazioni sbagliate. Ma ora finiamo qui. E Zaccaria va a casa quando finisce quel periodo che doveva rappresentare nel Tempio, va a casa ma non parlava, appena faceva dei segni, però ha fatto figlio. E poi andiamo avanti nella storia che è meravigliosa. Io amo molto la storia di Giovanni Battista. Ci sono pochi iscritti, io volevo tanto che avesse di più iscritti su Giovanni Battista. Ci sono alcuni libri apocrifi, ma io non lo so se posso fidare su Giovanni Battista. E poi c'è quel libro gnostico, è strano, ma io volevo tanto sapere
di più storia di Giovanni Battista, di più storia di Gesù Cristo prima di 30 anni, che la Bibbia parla pochissimo, la Bibbia è un riassunto molto che diminuisce tutto quello che è successo, ma crediamo così come sta e Dio ti rivela quello che non sta scritto. Amen, gloria a Dio, buonanotte a tutti perché già sta tardi. Di solito non faccio così, ma domani guardate, di solito non faccio così, ma oggi, questa settimana non ho fatto nessun giorno. E che Dio benedice la lettura. Io vi benedico tutti quelli che guarda oggi, domani, dopo, poi va su Facebook, su YouTube. Io benedico tutti quelli che ascolta la parola di Dio, guarda la diretta. Vi benedico nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo, con la benedizione della salute, della prosperità e della pace. Amen, amen. Gesù, vieni con noi. Caro Gesù, vieni con noi, caro Gesù. Amen, amen. Pace, shalom.